Devo comprare qualcosa, un po' di mozzarella. Di Agerola, interessante. Pazzo, va buono. Ok, ciao. All'erogatore 6. Come sta comodo questo a fare benzina. Uno scienziato. Fa veramente, cioè, è allucinante, è allucinante sta cazzo di gente di merda come deve guidare. Comunque penso che una delle cose più belle della vita sia stare con la quinta dentro a 50 all'ora con 13 gradi di notte e farsi un bel giro in moto. Cioè non credo che ci sia una cosa più bella di questa, cioè, non c'è. Il poter andare in moto quando uno più lo desidera, stare qui, riflettere sulla propria vita, rilassarsi, non far caso a quello che davanti a te sta sotto il cellulare mentre guida e guidare così, piano. Questo tizio non ha messo la freccia, è andato a sinistra e non mi ha proprio cacato che poteva buttarmi sotto. Ma lui è così, lui sta pensando che la strada non sa dove deve andare, deve guardare ogni 5 secondi il cellulare per capire se effettivamente deve continuare ad andare dritto.